musica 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 ma va a cagare ma abbiamo abbiamo uno in campo che è un ippopotamo è quel somarone lì abbiamo in campo musica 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 schegna miguitari siamo fuori aria barella bastoncino bastoncino la mette dentro bastoncino go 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 si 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 finalmente matteo stai mamma brutto passaggio dentro occhio a tiro palestra del mondo palestra troia subito a fare il giallo troppo disattento troppo disattento che si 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 e o i i i Ehi! Ehi! Grazie! Bel gol! Ehi! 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 Bastardo! Taglia! Mannaggia la miseria! Mannaggia la miseria! Ehi! Un minuto! Guarda lo scuola! Non si è nebattuto nulla! Eh? Sicuramente una mano cadde nuova! Non si è nebattuto! Ehi! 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 Oh! Dai! Ehi! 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 La incorna! La incorna con i piedi! Ehi! Ehi! Il toro! Finalmente si è sbloccato il toro! E vai! Occhio ragazzi eh! Stiamo attenti! Esci! Esci! Adesso la girano sulla destra! Cross! Caldino! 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 Così non va bene! Meritato il pareggio del morta perché stavamo giocando veramente di merda! Meritato il pareggio del morta! Caldino! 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 how is it going?! Oh! zy! C'entr accountowie! Caldino! Ci sta bene... Il gusto così... Lo sguardo in aria, alla sul secondo palo, Candirola, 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 ho fatto il gioco in forza, lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo, l'ho detto, io l'ho detto, gola all'un lato, non si sa perché, palo è libertà, matematico, incazzata! No! Ma no! Forca f*****a! Ma no! Forca f*****a! Cosa gli fai il sombrero?! Cosa gli fai il sombrero?! Oh, forca madonna! 2-2! Ce l'ameritiamo! Ma va a cagare, va! Abbiamo uno in campo che è un ipopotamo, è! Quel sombrero lì abbiamo in campo! È un ipopotamo quello capulli! È un ipopotamo! Dalle stelle alle stalle! Dalle stelle alle stalle! Vincere col Napoli, facendo una grande partita, e oggi smettendo di giocare quando sono usciti parella e c'è la Nobri! Ma dai, ma come si fa? Ma dai! È stato uno che è in campo... Un ipopotamo! Sì, ma è... Ma è nel campo un ipopotamo abbiamo! No! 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 Grazie a tutti.